Allora ho conosciuto una ragazza molto simpatica e nel mentre che parlavamo mi ha confessato una cosa Mi ha confessato che aveva Ha la fobia per le mozzarella Ha la fobia per le mozzarella Ma che c***o Santa Lucia Che pezzo di merda Che puzza di merda Porca p***a Ma perché c'è uno in un campo Cambia sta marcia Ma cosa Fra ha sbucato uno dal prato Non lo so Ha sbucato il faunato dal prato Cosa fai Tu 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 E adesso che siamo qua Fra sale su di qua No Simo non lo fare Simo sei gratti sotto Simo ti spacco la faccia se sei gratti sotto Simo Non sale Sì ha detto che puoi fare un giro sulla sua se vuoi E che c***o dice Ha detto che Vuoi provare la mia moto? Se vuoi provarla provala Non so perché lo stia dicendo però potrei avere un'ottima copertina Ma smetti di usare la mia moto Ma perché si disconnettono gli interfoni? Perché sei troppo distante Fra Quattro chilometri li abbiamo passati Eh? Fra ti sto per regalarla a clip del secolo Lei che usa la moto? No no Lei da sola non ce la fa a tenerla Io sto dietro Guarda come si fa Fra Inquadrami Pregate per me Porco Porca troppo Oh vai piano c***o Dio Cristo Ma adesso qua parte A c***o di cane Zio Zio ma vai piano Vai piano Zio piano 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 Non frena dietro Piano Metti la freccia Ecco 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 Così dovresti guidare Tipo esame Non l'ha messa la freccia Vai di lì Cosa c***o fai? Fra l'altro non è lì cosa vuol dire Che adesso stavano staccando le mani dal manovere Sì L'hai rito L'hai rito Zio le capri Beh Ho il ducco E per forza Stavi per perdere la moto Vado tranquilla sì Che c***o c'è Leri se non sai quanto tira Non fate mai guidare la vostra tipa Consiglio spassionato Hai qualcosa da dire La tua discolpa Ecco brava Allora stai zitta Simo Dimmi Non sei gasato Ho messo gli abbaglianti Guarda a vedere il tuo cu Fra le palle A parte che ti si strapperanno i jeans Minimo No la c***o A parte che fra sta curva Sei duro come un bacco Allora prendi il volo Minchia se avessi preso il tombino Framesso così Quanto ridevo Vecchio Simo Ma te ne sei reso conto Di avere una tasca totalmente fuori È vero? Non lo so Tu non hai diritti Di andare in suggerimenti Hai presente Quando ti ho detto Che mi hanno tolto 14 punti Sì Che avevo le multe Sì Ecco Lo sai che non me li hanno ancora tolti Ce li hai ancora? Ho ancora quei 14 punti Via allora Paccati Che bello Poi perdiamoli adesso Questi questi Fra questi Scusate Posso chiedervi un'informazione? Eh? Posso chiedervi un'informazione? Sì Grazie mille Simo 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 Vai che Alice non ci trova Vai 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 Simo Asseminiamo vai Vai che Alice non ci becca Zio ci nascondiamo da Alice Oh Fra ci mettiamo in una vietta Così Così lei passa E non è venuta lì Ah sì vai vai Fidati di me Simo Fidati di me Simo Allora Adesso Cosa facciamo adesso Come facciamo a scappare adesso Zio c'è la rotonda Zio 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 La rotonda Come facciamo adesso Dove andiamo? Dove vado? Gira intorno piano No gira intorno piano Gira intorno piano Vieni che non ci ha visti Vieni che non ci ha visti Io vedo se passa di qua Vengoci non più avanti Aspetta Dov'è? Aspetta non la vedo Eccola Eccola È andata dritta Dove sta andando? Sta tornando Sono quasi sicuro Stia tornando No È andata su fra Seguiamola zio Seguiamola Muoviti No Si è fermata No Ci ha trovati zio Non ti fermare Non ci ha visti Non ci ha visti Non hai diritti La calzamaglia Che mi tira i peli del culo Zio di brutto Secondo me è colpa dei tarzanelli Non ci ha visto che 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 non